...fisco magie di protezione qui intorno. Chi ci tiene prigioniere deve essere molto sicuro di sé. E di solito, chi è molto sicuro di sé... ...sottovaluta sempre il suo avversario. Wingsby! Filly V, potere Wings, se ci credi di luce rifesterai... ...e ti trasformerai. Credici, credici, Filly V, magia di Wings, dal tuo cuore è il potere invincibile. Sei magica, magica. E ti trasformerai. Filly V, potere Wings. Convergenza magica!